Si torna a parlare della bellissima e sempre più seguita Giulia Dell'Ellis, divenuta famosa anni fa grazie alla sua partecipazione al Trono Classico di Uomini e Donne. Dopo l'esperienza vissuta nella storica trasmissione di Maria De Filippi, la Dell'Ellis continua ad essere sempre più seguita e amata sul suo profilo Instagram. Quotidianamente la giovane influencer aggiorna i suoi fan in merito alla sua vita professionale e personale, li ringrazia spesso per il loro affetto e il loro sostegno. La sua vita sentimentale finisce spesso al centro del gossip, soprattutto i vari tira e molla con Andrea Damante. I moltissimi fan della coppia continuano a sperare in un loro ritorno di fiamma. Durante la quarantena prevista per l'emergenza coronavirus, i due avevano deciso di concedere un'altra possibilità alla loro bellissima e chiacchierata storia d'amore. Sui social Andrea Damante e Giulia Dell'Ellis sembravano più innamorati e felici che mai. Avevano anche ripreso a convivere nella casa del DJ veronese a Milano. Insieme hanno anche preso un cane, entrambi continuano ad occuparsi del piccolo Tommy dopo la loro rottura. Le cose tra loro sembravano procedere a gonfie vele, ma nel giro di pochi mesi hanno deciso di mettere di nuovo fine alla loro relazione. Da un po' si vocifera un presunto flirt tra l'influencer e un amico di Damante, Carlo Beretta. Da poco Giulia Dell'Ellis ha confermato su Instagram di avere una nuova frequentazione, non ha però rivelato alcun dettaglio. Ci ha tenuto solo a precisare di non aver tradito Damante, la sua frequentazione è nata dopo la loro rottura. Ieri sera la Dell'Ellis si è concessa una serata di relax e divertimento in compagnia di alcuni suoi amici. Sono andati a mangiare una pizza all'Alberetta Relax Seto. Pochi minuti fa l'influencer ha postato su Instagram alcuni scatti della serata di ieri, nelle foto si vede lei davanti alle pizze. Inutile dire che i tantissimi fan che la seguono non hanno prestato molta attenzione al cibo, ancora una volta l'occhio lo ha infatti rubato lei con la sua bellezza.